Riapre questa settimana il bando per l'assegnazione dei buoni spesa ai cittadini in difficoltà a causa dell'emergenza coronavirus. L'avviso sarà presto online sul sito del comune, con le stesse modalità della prima tornata di aprile, attraverso la quale sono stati assegnati oltre 15.800 buoni. L'ammontare delle risorse utili per l'operazione, inizialmente pari a 5,848 milioni del Fondo statale per gli aiuti alimentari, è stato in seguito implementato con disponibilità comunali provenienti per la maggior parte dal Fondo di mutuo soccorso, che hanno portato la base complessiva dei fondi a disposizione a oltre 8,048 milioni di euro. Questo ha permesso da un lato lo scorrimento della graduatoria e quindi il finanziamento di tutte le domande ritenute ammissibili in fase di verifica dei requisiti e dall'altro la riapertura dei termini del bando stesso, per il quale sono oggi disponibili circa 1,9 milioni. Nella 28esima giornata di Serie A vincono Milan e Inter. I rossoneri, in campo alle 17:15 in un caldo e torrido San Siro, sbrigano nella ripresa, imponendosi per 2-0 la pratica Roma, con il solito Rebic e un calcio di rigore nel finale trasformato da Çalhanoğlu. Il caldo, il fiato corto e la conseguente mancanza di lucidità portano il match ad essere una vera e propria sagra degli orrori. Pioli ha il merito di cambiare i suoi uomini più stanchi al momento giusto, Fonseca di certo un po' meno. Ne derivano 3 punti fondamentali per i rossoneri che lanciano un messaggio importante in chiave Europa. Nel posticipo domenicale delle 21:45 al Tardini, l'Inter vince seppur soffrendo 1-2 sul Parma. Sotto di un gol fino a 10 minuti dal termine, con l'iniziale vantaggio di Gervinho per i padroni di casa, i nerazzurri ribaltano il punteggio grazie alle marcature dei propri difensori. Dagli sviluppi di un calcio d'angolo, grazie alla sponda di Lautaro, arriva prima la girata vincente di testa di De Vrij per il momentaneo pari e 3 minuti più tardi il gol del sorpasso col subentrato Bastoni, che indisturbato in area di rigore avversaria, deposita il pallone in rete per il più facile dei gol e per il sollievo di Mister Conte in tribuna. L'Inter mantiene dunque invariate le distanze da Lazio e Atalanta. Il calendario delle due milanesi per la prossima giornata di Serie A vedrà mercoledì alle 19:30 i nerazzurri sfidare a San Siro il Brescia, mentre nello stesso giorno alle 21:45 i rossoneri saranno impegnati nella trasferta di Ferrara contro la SPAL.